Bari, il Duomo, che è anche basilica cattedrale metropolitana di San Sabino. Fu edificato probabilmente nell'ultimo trentennio del 1100 per volontà dell'arcivesco Reinaldo sulle rovine del preesistente Duomo Bizantino. Era stato distrutto dal re Normanno Guglielmo, detto il malo, chissà perché, che aveva distrutto anche tutta la città, oltre al Duomo. Si salvò in quell'occasione solo la basilica di San Nicola, che puoi vedere in questo stesso canale YouTube. Purtroppo anche la facciata ha subito profondi rifacimenti in epoca barocca, ne è testimone il portale che non ha ormai più nulla di romanico. Si è però invece salvato sulla facciata posteriore il superbo finestrone, capolavoro assoluto della scultura pugliese della fine del XII secolo. All my song shall be nearer, my God, to Thee, nearer, my God, to Thee, nearer, my God, to Thee. Tho, like the wanderer, the sun gone down, darkness beyond me, ma resta's long. All my song shall be nearer, my God, to Thee, nearer, my God, to Thee. Grazie a tutti. Grazie a tutti.